Devo dire che quel giorno pioveva e allora andai da mio nonno e dissi nonno piove in continuazione, non ce la faccio più. Ecco, nipote, per gente come noi che lavora ai nostri ritmi o come io ho lavorato da giovane nei campi, piove sempre, se non l'avete capita voleva dire il sudore che scendeva dalla fronte e bagnava gli occhi.